preso preso allora entrata entrata così hai paura se la piego eh col mio dolce peso te la piego ma è entrata o uscita oh vi levate dalla zona è sia l'entrata che l'uscita guarda la zona Andre ma lui ha osservato anche lui ma molto sei giù di lì oh non ascolta nessuno stamattina allora e viva ti ascoltano entrata piantala che stai facendo una figura di merda stamattina esci che stai facendo una figurazza che non finisce più oh bravo entrata scende si risale si riscende si gira indietro si sta dentro qua si fa bella si fa bella larga io ho capito mica me la ricordo come no è facile scendi e riesci dall'entrata finita scendi e riesci dall'entrata guardatela bene guardatela bene dai che è facile scendi fai il giro e esci da lì ancora fai la stessa uscita piano e esci yes ma entri qua e esci qua si si chi ha spostato questo no l'hanno messi la lingua tanto che siete oh fai tempio questa è la mia è la mia lingua guarda che la fa la fa lui chi la fa ma non è lunghi pianta di far girare la ruota i bulloni tirali sui dadi vai dai hai perso vedi figaro dai su eh che cavo oh preciso ma hai messo questa sola da andare giù si no andare in su no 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 dopo di là è tutta lì dentro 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 di qua va bene vada vada poi è bella rilassante e ti prepari per far l'uscita stupida poi vai la sentierina io non mi sento questa qua no no siamo tutti freddi gelati dai senza piedi eh bravo vada la lasci correre giù non ti forgi neanche bravo bene lì bene da dove esci entri giù giù c'è il sassetto c'è il sassetto 5 5 5 lo stesso perché è sceso dalla moto ma sai che mi ha fregato anche a me lì cioè sembra bella in piano Figaro non tiene zero niente non diglielo non diglielo non diglielo vai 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 non digli niente bravo giù lì giù lì va bene vai a far legare vai a far legare vai a far legare vai che parla ti lo li ho l'unico che si porta e quale è rascenda ooooo prendi 2 se abbiamo diferite prendi 3 cattivi tiiane già non lo faccio non anybody sposto dietro guarda uder non in sado non in tetto ec dopo no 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 fai il sasso e scendi giù dal sasso bravo bravissimo lì in mezzo ok scendi e vai a fare questa perchè qua non c'è un tubo se vuoi mettigliela mettigliela su fai la curvetta e scendi ancora sole la ola la ola la ola la ola è arrivato col sole si è acceso tutto vai giù dove c'è lui è stretta questa qua no lui l'ha messa c'è arrivato il sole si è arrivato anche te spettacolo giù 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 bravo torna indietro va piano esci ancora dall'entrata oh ma ci dobbiamo scaldare prima figaro no l'hanno loro l'hanno l'hanno già messa dentro peggio una curva una curva a due morti lui l'ha modificato intanto che tu eri intanto che era in corso lui l'ha modificata gli amici eh oh gli amici sono così eh mi dice che gli hai consumato tutti i nanetti figaro non ci dobbiamo scaldare